Appuntamenti di venerdì 27 febbraio, mattinata di raccolta rifiuti in mare con l'operazione Fondali Puliti alla banchina di Sant'Erasmo di Santa Margherita Ligure, appuntamento alle 9, parteciperanno i volontari subacquei. Campagna di prevenzione contro la maculopatia del Lions International Santa Margherita Portofino dalle 9:30 alle 12, visite di prevenzione gratuite nella sede della Croce Verde di Santa Margherita Ligure. Cittadinanza Oceanica Europea è il titolo dell'incontro in programma nella Sala Colombo di Via Fieschi a Genova, organizzato da AICRE in Liguria, inizio ore 10. L'Associazione Culturale Lo Stregato organizza un corso di alfabetizzazione digitale per persone alle prime armi, iscrizioni allo 0185 46 7894 o a info.lostregato@gmail.com. Il corso è alle 16 a Villa Sottanis di Casalza Ligure. Al Blue District di Genova prosegue il Climate Challenge Hackathon 2026 con l'incontro alla crisi climatica vista dai dati, quali indicazioni sul passato, presente e futuro, l'inizio alle 16. Per i corsi di cultura di Chiavari in programma una lezione di diritto su cittadinanza e flussi migratori ieri e oggi con i prof Orecchie e Fiumicelli alle 16:15 nella sala Livellata di Via del Pino a Chiavari. All'Auditorium Campodonico di Lavagna c'è l'incontro Parco Museo del Tigullio su una nuova meta possibile del turismo sostenibile, l'inizio alle 17. Presentazione del libro Mio padre e tuo padre di Luciana Ciliento e Carola Benedetto a Palazzo Fasce di Sestri Levante. Fa parte della rassegna letteraria dalla Scuola della Biblioteca Il Libro ci unisce in collaborazione con l'Ufficio per la Pastorale Scolastica della Diocesi, l'Istituto Luzzati di Ambrosi Snatta e il Liceo Marconi del Pino, l'inizio alle 17:30. Al Teatro Ivo Chiesa di Genova c'è lo spettacolo Improvvisamente l'estate scorsa di Tennessee Williams con regia di Stefano Cordella, inizio alle 20:30. La compagnia Liberi Tutti porta in scena lo spettacolo con Sidera di Laura Costa Reghini con regia di Antonio Carletti alle 21 nella Sala Diana del Teatro Garage di Genova.